Musica Trova il compagno in buona Ecco il tiro E insaccano E questo gol da loro C'è un bel pallone in profondità Può cacciare il re Prova a tirare Seguo lui Ha la possibilità di andare per Occhio alla conclusione E' un bel pallone in buona Sembra un bel pallone Il suo piede Fa avanzare l'azione Con il lancio lungo C'è spazio per cacciare Prova a tirare Si sblocca il risultato Cerca di sfruttare gli spazi laterali Tocca verso il cielo Volo d'Angelo E insaccano Non potevano trovare il gol Riceve in otto Colpisce il pallone Insacca le spalle del portiere Hanno ridotto lo svantaggio Partire adesso assolutamente riaperto Un bel pallone in buona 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 Attenzione Cerca il tiro E c'è il gol del Milan Scalacca il pallone in buona Si sblocca il risultato Si sblocca il risultato Pochi palloni giocati In questo secondo tempo L'Udine Ancora un tempo davanti Di Natale Ce l'hanno fatta Hanno trovato subito Goli in questo appio di ripresa Hanno capito Occhio al tiro E c'è il gol Sono di nuovo in montaggio La partita è molto chiusa Non si è visto nemmeno Un tiro in porta Le due squadre sono Spendida reazione del portiere Può tentare la conclusione E hanno sfiorato Attenzione E' un grande ripreso qui Salva la sua Scatta verso il pallone E' una del qui E' una parata Ecco il tiro Palla allontanata Senza troppi complimenti Il fatto è intervenuto Quando c'era bisogno di lui Può provare Segna lui Possibilità di andare Prova la conclusione Spendida reazione del portiere E' stato splendido L'intervento del portiere Il portiere ha risposto presente Quando c'era bisogno di lui Intervento pregevole Circa la soluzione Aria Pallone fuori davvero di pochissimo Gran peccato La conclusione è uscita Peccato Almeno avrebbe potuto impegnare il portiere Ottima pressione la sua Palla recuperata Ottimo intervento Ha visto il pericolo Ed è riuscito ad anticipare l'avversario Fallo Calcio di punizione Colpisce Bella parata Fa avanzare l'azione Con il lancio lungo I due qui non si sono capiti E l'azione così è sfumata Prova a scalavaccare avversari Con una palla lunga Ha spazio sulla fascia Qui c'è Il portiere ci mette nel suo Per evitare il gol Ecco il tiro Cerca la profondità Hanno perso palla Cerca il tiro Sicuramente Palla Ce l'hanno fatta Berbatov Riceve Occhio a tiro E il pallone finisce La rete Non si sono disuniti E ci sono E ci sono E ci sono